Ciao a tutti, bentornati sul mio canale, bentornati in questo nuovo video. Come avete già visto dall'anteprima, oggi parleremo di questo coltello un po' particolare, nato dalla collaborazione Lion Steel, Tommaso Rumicci e Coltelleria Scintilla. Bene, cominciamo a vederne le caratteristiche tecniche. La lunghezza della lama è di ben 75 mm, 7 cm e mezzo. La lunghezza totale è di 184 mm. Lo spessore della lama è 3,8 mm. Un bello spessore, però grazie a questo tipo di fresatura, a questo tipo di bisellatura, il coltello ha un'ottima capacità di taglio. Vediamo poi che ha un anello infine al codolo, essendo un full tang, che serve per mille cose. Nasce un po' con un manico simil Karambit e abbiamo visto che Tommaso nel video precedente ci aveva spiegato un attimino il suo utilizzo. Un utilizzo tutt'altro che scontato. Infatti vediamo che uno dei suoi utilizzi di pregio è quello di poterlo estrarre inserendo un dito all'interno appunto dell'anello senza bisogno di nessun cordino aggiunto, e questo impedirà al nostro coltello di scivolarci dalle mani anche se lo estraiamo in una fase concitata o in estrema emergenza. Fra le altre cose, come ci ha spiegato bene Tommaso, può servire anche per i cacciatori che durante lo scuoio con le mani fredde all'interno del corpo della bestia da scuoiare, per caso non gli scivoli il coltello dalle mani o non si feriscano. Comunque non è obbligatorio usare l'anello per impugnare il coltello, si può impugnarlo anche come un manico normale, come vediamo qua in questo momento. E adesso vediamo un attimino com'è al taglio, come esce di fabbrica. Vedete, è molto ben affilato, il taglio è sicuro, preciso e soprattutto molto fine. Guardate com'è questo fogliettino di carta, così tenendolo neanche teso riesce a tagliarlo perfettamente. Su questo devo dire sono rimasto estremamente soddisfatto. Anche qua guardate, è veramente perfetto nel taglio già di fabbrica, quindi a differenza di altri Lion Steel un pochino più ottusi, questo è un coltello che già di fabbrica lavora bene di suo. Lo vediamo qua nella sua interezza e vediamo che insieme al coltello nella confezione ci viene fornita una chiavetta, la solita confezione di cartone della Lion Steel. All'interno trovate il paralama e un piccolo librettino che vi spiega le varie differenze di porto con i due tipi di fodero. Infatti abbiamo sia il fodero in Kydex e sia il fodero in cuoio. Sul sito della Lion Steel potete comprarlo col fodero in cuoio e comprare il fodero in Kydex a parte, mentre tramite la coltelleria Scintilla lo prenderete con il fodero in Kydex, e nel qual caso il fodero in pelle andrà preso a parte. Ma adesso vediamo a cosa serve questa chiavetta che abbiamo all'interno della nostra confezione. Serve perché in questo caso la Lion Steel ha proposto il suo nuovo tipo di manicatura che può tornare molto utile in casi come questo, ma un po' in tutti i casi. Attraverso questa chiavetta noi possiamo smontare le viti che tengono fisso il nostro manico, che non sarà più composto da due guancette come può succedere in tanti altri manici, ma sarà un manico a blocco unico, per cui noi, svitando le due viti, potremmo estrarlo e usare il nostro coltello come un scheletrato, cioè come un coltello senza guancette e senza manicature. Adesso qua io vi faccio vedere il particolare, ma in realtà la possibilità di come dire, svitarlo è molto veloce, e una volta che avete svitato la vite che si estrae, alla fine utilizzate la stessa identica chiave per spingere dall'interno l'altra vite. Guardate, vi faccio vedere qua, vedete, spingete
con forza e la vite uscirà, eccola lì, perfetto. Ed ecco il nostro coltello scheletrato, che può essere utilizzato anche poi per essere paracordato. Ciò non toglie comunque che una volta in maniera scheletrata vedete che il fodero trattiene perfettamente comunque il nostro coltello, quindi non c'è da aver paura nel caso si tolga il manico che il coltello caschi dal fodero. Ora lo vediamo qua contrapposto a altri due possibili sfidanti, questo qua è il Rook di Simone Tonolli in Sammai e questo è il mio preferito, Isola 2, come ben sapete ormai tutto consunto e consumato, ma non vi dovete preoccupare perché ne ho altri due. Vedete che si impugna e le dimensioni della lama sono simili agli altri due coltelli, anzi direi che è quasi un livello intermedio tra l'Isola 2 e il Rook di Simone Tonolli. Infatti li vediamo, sono di misure pressoché simili. Vediamo anche l'altro Rook in Niolox, tanto per vederli, vedete un attimino le dimensioni e la forma della lama. Scusate un po' la luce che sbatte sulla lavorazione del coltello Niolox, purtroppo però se no non si può riprendere al buio. Ed eccoci qua adesso alla prova dei fatti, al test. Iniziamo a intagliare questo eucalipto, sempre molto duro, e vediamo che non ha nessuna difficoltà nel taglio e nell'intaglio e neanche a scortecciare, quindi già questo guardate anche usandolo così a mo' di pialla come riesce a tagliare bene le fibre, e questo dimostra sempre il fatto che la filatura questa volta non è un po' ottusa come di solito ci ha abituato la Lion Steel, ma è una filatura proprio molto tagliente e non ha nessun problema nel taglio, nell'intaglio. Anche l'impugnatura devo dire che è rimasta molto comoda, guardate un po', vedete come riesce a tagliare proprio dei piccoli listellini, volendo guardate come li sfoglia perfettamente, quindi anche la bisellatura della lama aiuta. Inoltre guardiamo la gimpatura in azione che aiuta nel piccolo intaglio e quindi nella gestione della lama anche con una presa un pochino più avanzata qualora dovessimo creare degli intagli profondi, per esempio per un picchetto. Vediamo come si comporta poi, eccolo qua. E come abbiamo potuto vedere anche adesso, vediamo invece come resiste al famoso tentativo di spezzare la punta della lama. Qualche volta mi aspetto che qualche coltello ceda e quindi mi rimanga in mano. Non è questo caso perché ha retto molto bene. Come vedete io utilizzo sempre queste radici perché sono molto dure, proprio perché nel caso si pezza qua. Vediamo che anche l'Isola 2 resiste perfettamente. L'Isola 2 non essendo completamente flat riesce a penetrare un pochino di più nel legno, ma quella è una questione proprio di lana caprina. E vediamo anche qua, siccome molti di voi me l'hanno chiesto, come si comporta l'Isola 2. Vedete che ho sempre il pollice sulla stessa gimpatura e si comporta esattamente o similmente all'H2 della Lion Steel, o visto che è nato prima l'Isola 2 è l'H2 che si comporta similmente. Eccolo qua, lo vediamo all'opera anche con un legno duro, molto molto secco e molto duro, e non ha nessun problema a tagliarlo e a intagliarlo. Vediamo come si comporta l'Isola 2 e esattamente nella stessa identica maniera. Adesso li vediamo un attimino appaiati, eccoli qua, ma vi dirò di più, adesso vi faccio vedere anche col Rook di Simone Tonolli e il comportamento è più o meno lo stesso. Questo sta a dimostrare che queste forme si equivalgono abbastanza bene. Veniamo allora alle conclusioni finali. Vi ripeto un po' le caratteristiche generali.
18,4 cm di lunghezza compreso l'anello, 75 mm, quindi 7 cm e mezzo di lunghezza della lama. Qua lo vediamo sempre paragonato all'Isola 2, che invece ha 7 cm grosso, 6-8 di tagliente di lama, peso 102 grammi e spessore della lama 3,8, sempre in raffronto in questo caso all'Isola 2. Vedete che entrambi hanno la gimpatura che vi ho fatto vedere nel taglio e nell'intaglio, che è molto pratica e comoda per non far scivolare il pollice. Ma arriviamo alle conclusioni finali. Prezzo di listino 180 euro, dopo magari lo trovate a qualche euro in meno, tra i 165 e i 175 euro. Lo trovate online, che abbia il fodero in Kydex o il fodero in cuoio. Entrambi i foderi sono acquistabili anche separatamente. Ne vale la pena. Vi faccio notare che dopo l'utilizzo sul legno vedete che restano delle rigature. Questo è per i maniaci della superficie liscia, le rigature nonostante la superficie sia satinata. Eccola qua, nonostante la superficie sia satinata. Qua c'è il marchio di Rumicci, eccolo qua. Ovviamente la superficie, come sempre nei coltelli della Lion Steel, è arrotondata. Questo ne impedisce un po' l'uso con la nostra barra di ferro cerio, con l'acciarino, ma qua però dove c'è la scanalatura, questo finto controfilo che alleggerisce un po' la lama, volendo angolo ce n'è, ma chi se ne frega, non è un coltello che nasce esclusivamente per il bushcraft. E portatevi dietro sto accendino, e se no potete utilizzare col suo ferrettino, e in caso di emergenza ovviamente si può usare un pochino di filo, come si fa generalmente. Allora, il prezzo è alto, ovviamente è alto, la tecnologia utilizzata, essendo un acciaio sinterizzato, è alta e porta a alzare il prezzo. Se pensate che con 120 euro, poco più, vi prendete il Rook di Simone Tonolli, quindi praticamente un coltello artigianale a quella cifra lì. Ovviamente se invece lo trovate in Sammai costa di più, siamo sui 180 euro anche qua, ma ovviamente è un Sammai. E per quanto riguarda poi invece il fodero, potete oltre che utilizzarlo così, nel caso tirar via le due cose e le due fascette e attaccare un ulti-clip come questa, quindi inserirvelo in tasca o in cintura attraverso l'ulti-clip. Ultimo e non ultimo, vediamo l'Isola 2, che ha anche qua un rapporto prezzo-prestazioni, se vogliamo, migliore, in quanto lo trovate in Italia purtroppo ancora caro, in altri siti lo potete trovare anche a meno di 100 euro, meno di 100 dollari, in Italia lo trovate dai 120 dollari in su, però costa ben 60 euro in meno ovviamente dell'H2, pur essendo molto simili nel comportamento. Acciaio 10,95, si riaffila con un nulla, avete visto, flessibile ed utile, però anche questo 3,90, come è lavorato dalla Lion Steel, l'ho detto anche per l'M4, si affila abbastanza facilmente e tiene a lungo il filo. Per cui la scelta poi diventa esclusivamente estetica, o se vogliamo anche nel caso della Lion Steel anche un po' patriottica, essendo un coltello italiano. Ditemi voi cosa ne pensate qua sotto nei commenti, ricordatevi di iscrivervi al canale, mettere il like, perché questa è benzina e motore
per i nostri canali YouTube, così YouTube appunto ci diffonde un po' di più in mezzo alla gente, è gratuito, fra le altre cose non vi costa nulla e ci date un gran sostegno. Ci vediamo in un prossimo video, ciao a tutti da Ermanno, ciao!